come sarà il corpo dell'uomo di dio dicevano un pesce uno scontro tra un grido il silenzio sarà un nudo che gronda latte un fiato che viene a levigare un legno integrale mormorerà come le nostre perdite bisognerà nutrirlo con offese da perdonare o avrà una fragile ossatura dentro una mano morale sarà una condizione discorsiva sarà un fianco nascerai dal mio addome come una squama di corallo o ti sfilerò dal linguine come una vena bianca se sbatto su una lancia subisci un tradimento se mi colpisco per sentirti ti sfiguri in pieno viso ti senti vivo o incassi tutto per non far rumore anche tu distingui i corpi caro palo sfranto dell'impero delle croci dissangueresti lentamente chi mi ha toccato da bambina o dimmi hai qualche pregiudizio sulla crudeltà